Il Targaryen che siede sul trono di Sparta Non è solo uno, ho una regina È anche un protettore del re E ora io sono in una posizione impossibile Lunga vita a re Aegon Il nemico ha usurpato il mio trono Andiamo ad approdo del re Allora? Cosa facciamo in proposito? La partita va giocata con quello che abbiamo Con cautela Si fotta la dignità! Io voglio vendetta La notizia viaggia per il real Le grandi casate si muoveranno al nostro fianco Non credevo che fossero tanto ansiosi di morire Le mie navi sono sotto il tuo comando L'unica speranza del real è una guida abbastanza forte da unire Tu mi accetti Daemon Come tua regina e sovrana? Questa inutile guerra deve cessare Non vuoi prevalere? No, non così! Alicent prova affetto per il nemico Questo non la rende lucida L'unico esterno si può battere con le spade E l'unico interno l'incide più grande Esiste più di un modo Per combattere una guerra La guerra è imminente E nessuno di noi può vincere Per combattere la guerra Per combattere la guerra Questa privata